Mamma, mi bevere un panino? Va bene. Ancora tu? Eh già. Fammi il vinacre. Devo fare una parodia. Bravo! Bravo! Che stai aspettando? Corri! Vai! Allora, ok. Valentina. E' questa! Ah, sì. Sì, vediamo. E fin qua ci siamo. Ecco. Valentina, Valentina. No, no, no. Aspetta, com'è che si chiama? Valentina, Valentina. Ah, giusto. No, no, no. Perché non l'ha detto. Quindi... Capito. Valentina, Valentina. Come si chiama tua figlia? Valentina, Valentina. E' tua nonna? Valentina, Valentina. E' tua propria cugina? Valentina, Valentina. Ma che cazzo? Un po' spuntare sugli acqua, non è? Ma puoi dire? Pensavo che eri seria. Mannaggia la miseria. Pensavo che eri seria. Mannaggia la miseria. Ma chi ti caga? Mannaggia la miseria. Oh, canzone dell'anno. Cioè, la canzone che spacca. Cioè, questa canzone viene mandata nelle discoteche a fare tunz, tunz, tunz. Cioè, frate, tu con questa canzone la metti nelle discoteche e tutti iniziano a ballare e iniziano a fare Oh, yeah, fuck and bash. Anche se mi ha dato una ragazza e le fa Iettini, questa canzone, guarda quanto spacca. E lei fa Oh, mio Dio, che bella. Valentina, mi hai fatto le conna. L'hai fatto le conna. No, mi hai tradito su Facebook, mi hai tradito. L'hai tradito su Facebook, su Instagram, su Twitter, su Giovanni. Ciao, Giovanni. Non mi aspettavo niente. Non aspettavo niente. Mi hai fatto le conna. Adesso sono connuto. Mi fai schifo. Vado che è schifo, Valentina. Mi fa veramente schifo. Mi fa veramente schifo. Puh, Valentina. Puh, che schifo. Persone come me siete, non solo morire. Io sono un bravo ragazzo. Ero pure un bravo ragazzo. Uno come me non lo trovi. Cucù. Trovato. Pensavo che me l'hai sistemato. Invece mi sono consumato. L'hai consumato. Puoi conosciuto Santino. E me ne ha lo ridessa. Sputa mamma il muco. Sputa, sputa. Rido. Ecco, bravo. Ci sei riuscito. Secondo me, dopo questa canzone, tornerà da te. Sì, sicuramente. Sputa, sputa. Beh, dai, credo possa bastare per oggi, dai, sì, sì, credo proprio di sì Bellissima canzone, magnifica, veramente, bellissima Guarda, sinceramente non so che dirti Non bugia, lo so, però è per lui Beh, dai, ormai lo sanno tutti, cioè, finì Curati, e poi, ne riparliamo Porca troppo, ogni volta che faccio questa faccia al collo Cioè, si spacca, cioè, tutto il nervo, va via, cioè Bene ragazzi, se questa parodia vi è piaciuta lasciate un like qui sotto E seguitemi su Twitter, su Facebook, su Instagram, trovate tutti i link in descrizione E quando vedetele su tutti i social è possibile Facciamo il volo di questo video che diventa famoso, io faccio i big money E niente, ragazzi, ci vediamo al prossimo video Che cazzo è la faccia? Mi hai fatto le conna, mi hai darito su Facebook Ciao!